Sì, lei parlava prima appunto di cultura, no? E quindi ricordava anche le sue esperienze ovviamente con il decano dei nostri chef, potremmo dire, Gualtiero Marchesi, e parlava addirittura di, come dire, ricerca nella pittura. Sì, infatti lui era soprattutto legato alla cultura e io ho sempre detto lo chef più colto d'Italia, almeno fino ai nostri giorni, rimane Gualtiero Marchesi, perché era interessatissimo alla musica attraverso la moglie, che era una donna, quel che so, di grande talento, la figlia, anche lei musicista e pittrice, e lui stesso interessatissimo alla pittura e soprattutto anche alla pittura astratta. E mi ricordo, appunto l'ho detto prima, questa ricerca poi anche che è diventata una specie di divertimento, costruendo dei piatti come per esempio il quadro su Pollock, il quadro di Mondrian e altre cose, sì. ma molti altri.